I bambini e la neve Quando il termometro scende allo zero, per tutti i bimbi è festa davvero. Guardano il cielo con aria sognante, attendo la neve che cade brillante. Ecco che scendono piccoli fiocchi, aprono la bocca, chiudono gli occhi. Son proprio fredde quelle stelline, ghiacciano nasi, guancette e manine. Ma loro non sentono alcuna frescura, sol di rientrare hanno paura. Ora non pensano proprio a studiare, vogliono solo star fuori a giocare. Fare un grandissimo pupazzo di neve, poi decorarlo come si deve. Sopra la testa il cappello del nonno e la sciarpetta stretta sul collo. Per la sua bocca, tappi di coca. Per fare il naso, una carota. Per fare gli occhi bottoni di legno e un bastone come sostegno. Ecco, è finita questa giornata. I bimbi marciano in ritirata. Sono ghiacciati e battono i denti, ma di sicuro sono contenti. Non c'è la luna, stelle nessuna. Il cielo è scuro e grigio piumbo. Stanotte è la neve che illumina il mondo.